Intanto non mi prendi! Preso! Qui ci vuole un po' di luce! Mamma! Ti manca la tua mamma? Questo lo senti? E così lo senti? No. Diamole un nome. Penguin. Io e i ragazzi stiamo combattendo. Voi state combattendo? Sì, siamo tutti insieme. Ma sei sempre tu, Sam. No. Sei tu. Sei tu. Oh, la Penguin! Woo! Ho! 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 Ho!